E torniamo a parlare di diritti delle coppie omosessuali, delle coppie eterosessuali. Chi non ha ancora parlato? Qui mi dicono che pendo da una parte e dall'altra, ma noi cerchiamo di dare la voce a tutti. Professore, è un momento storico importante per l'Europa, l'Italia sicuramente c'è un po' di attenzione sul nostro Paese, molti cambiamenti a livello dei cittadini sicuramente, le istituzioni, la Chiesa sono altrettanto al passo, sono ancora collegate con questi giovani che sicuramente percepiscono un cambiamento e magari si spostano, e deve esserci questo cambiamento o lede i diritti, parliamo di queste famiglie originali uomo-donna? Prego. Guardi, la questione è di enorme complessità e credo che sia veramente difficile toccare tutti questi punti che lei ha evocato e che dimostrano appunto la complessità della cosa così. Io credo che, riprendendo da una battuta che ha fatto alla fine dell'intervento Don Albino? Don Albino, sì, Prego. che diceva che cos'è la natura, no? Certo. E poi ha parlato subito di cultura e ha detto che questa cultura è in un rapporto dialettico con la natura e che continua quindi a svilupparla. Questo discorso, l'Europa, i giovani, inseguire qualcosa, non inseguirlo, assecondare una tendenza, non assecondarla. Perché dobbiamo preoccuparci di stare al passo? Cosa vuol dire stare al passo? A che cosa? A tempi che possono migliorare ma anche guastare sotto certi aspetti alcune cose. Natura e cultura. Sembra che oggi sia proibito parlare di natura. Non so ancora bene perché per il mestiere che faccio è una categoria che ancora ritengo funzioni in senso ontologico-metafisico, e non pretendo qui spiegare agli astanti di che cosa si tratta, ma proverò a esprimermi così. Quando una cultura lavora, cosa fa? Prende una realtà, come cultura vuol dire coltivare, no? Coltivazione, e la lavora. Prende una realtà. Oggi non accettiamo che ci sia una realtà. Non ci piace il termine natura? Va bene, si può fare a meno, le parole si cambiano, si sostituiscono, no? Si vuole... non ho nessun problema. Ma qual è la realtà di cui sta parlando? La realtà è il piano di realtà dell'esistenza e dell'esperienza nelle sue evidenze elementari. Primo punto. Il fatto è che la cultura contemporanea, per una serie di passaggi complessi che hanno le loro remote origini ancora in quella che io chiamo la prima modernità, cioè il passaggio tra 4 e 500, il lungo corso di questa storia ha portato ad una, chiamiamola così, ipertrofia dell'io che ha aperto potenzialità enormi alla comprensione della libertà umana, fino al punto di spingerla e di farla spingere oltre i limiti oggettivi e i confini della realtà stessa. Quindi c'è una indubbia, secondo me, deriva culturale che è attualmente, questo è lo stato attuale, non so come evolverà di qui nei secoli successivi, ma qualcosa si può anche così congetturare, si può avere un contraccolpo di questa ipertrofia del soggetto e della libertà. E a un certo punto ci si convince di poter manipolare la realtà oltre a quelle che sono le sue coordinate anche elementari. Ora, a proposito del discorso che stiamo trattando questa sera, cosa vuol dire tutto questo? Per me vuol dire stare al piano della realtà, intanto. Non lo vogliamo chiamare natura? Non mi interessa proprio niente. Io continuo a usarlo come termine, ma perché è storicamente determinante. Ci faccia capire il suo pensiero, in questo senso, il piano della realtà. Il piano della realtà ci dice che l'esperienza attesta alcune costanti fondamentali, che
noi possiamo chiamare con diversi nomi. Io eviterei di usare il termine, per esempio, famiglia tradizionale, perché già l'aggettivo tradizionale tende a rubricare questo tipo di esperienza come un'esperienza passata e quindi superabile. Potrei parlare di famiglia naturale, come è stato sollevato da qualcuno. Io non ho nessun problema ad accettare questo, anzi lo trovo un termine cogente. Diciamo la famiglia uomo-donna ed eventualmente bambini. La famiglia generativa si potrebbe dire, ecco, la famiglia in quanto generativa. Ma mi pare che molti anche qui, e questo mi fa piacere, abbiano riconosciuto, vedevo anche dall'altra parte annuire no? Simpaticamente quando il professore qui vicino a me diceva salviamo questo dato di fatto, no? C'è una famiglia, lui la chiamava tradizionale, e a me può anche star bene, l'importante è evitare un impatto di immagine su questa terminologia. Dico, capire che per generare, questa è un'evidenza proprio che l'esperienza ci dà alla base, per generare ci vogliono un uomo e una donna. Le famiglie che non generano, sto parlando di un'altra cosa, sto parlando della continuazione del genere umano come di qualsiasi specie animale attraverso una generatività naturale. Questa generatività ha costituito tradizionalmente il nucleo più profondo anche del diritto di famiglia. Non c'è un diritto di famiglia in astratto che riguarda trasversalmente tutte le relazioni affettive. Io mi sono occupato nei miei studi anche in particolare, tra le altre cose, di relazionalità, di amicizia. Ecco, quando ho sentito parlare, per esempio, di omoaffettività, mi sono illuminato, perché ho pensato, omoaffettività, bellissimo, ma anch'io sono omoaffettivo, in un certo senso, e eteroaffettivo insieme. Lo tesseriamo subito. Ed eteroaffettivo. Ci stava la battuta, prego. Sì, ma per carità, assolutamente. Capisco la battuta. Intendo dire, la relazione profonda tra due amici che si amano veramente, perché non c'è una differenza su questo punto di vista, anzi l'amicizia è il compimento dell'amore reciproco, perché amore significa soltanto amare una persona, non è detto che si sia ricambiati. L'amicizia è la circolarità di questa relazione. Quindi lei è amico di sua moglie? Altro che, ma questo, guardi, lo diceva Aristotele nei due libri dell'amicizia, sono bellissimi, anzi io credo che sarebbe una lettura bellissima anche per voi, dell'8° e 9° libro della metafisica di Aristotele, dove parla dell'amicizia, e sono l'8° e il 9°, cioè verso la fine, perché sta per concludere col 10°, dove poi sigilla tutto il discorso etico. L'amicizia è la cosa più bella del mondo e riguarda indiscriminatamente relazioni eterosessuali e omosessuali, ma non per questo queste devono essere comprese o rubricate o concepite come famiglia e quindi avere un'equiparazione giuridica su diritti particolari, non diritti generali o assoluti che sono quelli della persona. Di privilegi allora, non di diritti. Appunto, perché privilegi? Sono peculiarità. Mi sembrano dei privilegi, sinceramente, perché se tra due persone c'è una relazione d'amore che porta a tutto quello che porta una famiglia che può generare senza la generazione, il fatto della procreazione, mi sembra che siamo equiparati sullo stesso livello, non capisco perché ci debbano essere delle differenze e non capisco neanche perché bisogna sempre mettere una famiglia contro l'altra. Mi sembra che la lotta dovrebbe essere contro uno Stato che non tutela le famiglie. No, non è una famiglia contro l'altra, guardi, a me forse mi sono sembra spiegato proprio di male. sì. No, è la famiglia come struttura naturale o reale, diciamo così, come nucleo generativo, non contrapposta, ma paragonata a tutte le possibili altre forme di relazionalità e quindi a uno spettro di relazionalità amicale che possiamo immaginare quanto più ampio possibile, ma non è la famiglia. Cioè, è un'altra cosa, sono relazioni amicali, anche le più profonde che si possono concepire, anche le più profonde che si possono concepire. Galdiolo. Allora, io
ho seguito in parte perché mi ritengo un po' sciocco, per cui certi punti mi sono sfuggiti, però trovo molto superficiale considerare la famiglia solo come un nucleo generativo attuativo o in potenza, nel senso, se io un giorno mi dovessi sposare con un uomo, mi ci sposerei e meriterei con lui famiglia, a prescindere dal fatto che un giorno adotteremo o non adotteremo un figlio, e credo che anche le famiglie presenti, ma anche quelle che ci stanno ascoltando a casa, si siano prima sposate e poi abbiano pensato di fare un figlio, perlomeno idealmente. Poi magari le cose nella vita possono avere un ordine variabile, ma credo che la decisione di fare un figlio sia in qualche modo successiva a una relazione familiare già esistente. Adesso è difficile fare un sunto di tutti gli interventi che sono stati fatti e dare un'opinione su qualsiasi cosa, perché sarebbe molto lungo, però credo che sia un principio fortemente discriminatorio pensare che ci siano delle relazioni eterosessuali che hanno un valore e hanno una potenzialità generativa, che hanno una loro dignità sociale e civile, e delle relazioni omosessuali che sono delle amicizie che poi possono essere più o meno profonde, più o meno intime, ci può essere o no una vita sessuale in comune. In realtà io credo che le relazioni omosessuali e le relazioni eterosessuali debbano essere intese come assolutamente equiparabili e assolutamente equivalenti dal punto di vista della dignità civile e sociale. Se partiamo da questo ragionamento qua, andiamo da qualche parte, ci può essere un confronto. Se questo ragionamento non può essere accettato, non può essere visto come condiviso, secondo me si fa molta fatica a trovare un punto di convergenza. Anche perché poi si innesca che ci sono veramente anche molti modelli di famiglia eterosessuali che non sono generativi. Allora quante famiglie ci sono? Solamente quelle che hanno i figli hanno diritto a certi privilegi? Perché poi veramente stiamo parlando a questo punto di privilegi. Ma non è la stessa cosa, non è la stessa Gerardi, cosa. prego. Permetto, buonasera a tutti e anche Buonasera. ai telespettatori. Innanzitutto Bravissimo a ricordarlo, perché questo dialogo serve per capire e confrontarsi in modo che a noi ormai siamo casa... inossidabili sulle nostre posizioni, forse, ma loro probabilmente no. Ecco, innanzitutto mi consenta di dissentire da ciò che ha detto Don Albino. Secondo me le cose non stanno così, la CEI, la Congregazione per la Dottrina della Fede, si è espressa in maniera molto chiara, addirittura il Papa Emerito, quando era presidente della Congregazione nell'86, quindi stiamo parlando di 30 anni addietro, aveva partecipato e sottoscritto un provvedimento della Congregazione che parlava chiaramente del problema dell'omosessualità, distinguendo il peccato dal peccatore, sebbene l'atto omosessuale lo riteneva gravemente disordinato, e qui basta andarsi a leggere le lettere di San Paolo, che sono 3. Mentre per quanto riguarda la tendenza omosessuale, per quanto non fosse da ritenere peccato in sé, era considerata ugualmente gravemente disordinata e pertanto da non assecondare, motivo per cui venivano invitati e vengono tuttora invitati gli omosessuali alla vita di castità, così come fa anche sicuramente il sacerdote qua presente. E su questo invito tutti i teleascoltatori di andarsi a vedere sugli atti della Congregazione della Fede, che sono su internet, tra l'altro, tutto quello che viene detto, e anche un bell'articolo del Catechismo della Chiesa Cattolica che parla in maniera chiara, ineludibile. Per quanto riguarda invece la famiglia, io mi sono portato qua da giurista il codice. Prego. Giusto per non usare articoli anche diversi. Leggiamo chiaramente l'articolo 29 della Costituzione, che è antecedente alla Carta dei diritti dell'uomo, e recita, comma 1, che la Repubblica riconosce i diritti della famiglia come società naturale fondata sul matrimonio. Allora, innanzitutto, come i giuristi fanno, analizzano non solo la parola, ma anche l'articolo che viene davanti alla parola. Non parla di matrimonio tra uomo e donna, però. Allora, se lei andasse a leggere... Leggiamo anche l'articolo 3. L'articolo, adesso ma arriviamo, lei probabilmente si rifà a quella sentenza della Corte Costituzionale da cui è l'articolo 3 della Costituzione. Comunque, se lei si va a leggere... Allora, vediamo di capirsi, qua ognuno può avere la sua opinione. Poi leggiamo l'articolo 3, benissimo, prego. Certo, il ragionamento è questo. Innanzitutto non è che la legge sia qui a disposizione la Repubblica di dare e riconoscere diritti per qualsiasi desiderio che ciascuno abbia. Primo dato. Secondo dato, in questo articolo si fa riferimento al matrimonio tra uomo e donna. Mi permetto di dire una cosa, dipende chi è quel ciascuno. Se è fatto un referendum in Irlanda, io sto parlando di questo in generale, e comunque mi riferisco a questo. Secondo punto, il matrimonio è tra un uomo e una donna, ribadito sia nei lavori preparatori della Costituzione, sia successivamente dalla Corte Costituzionale, anche recentissimamente l'anno scorso a giugno, quando ha dovuto prendere in considerazione
un caso che gli era stato inviato dalla Corte di Cassazione relativamente al fatto se fosse o meno costituzionale che un matrimonio tra un uomo e una donna fosse automaticamente sciolto nel momento in cui uno dei due cambiasse sesso, e anche lì si è espresso in maniera chiara identificando il matrimonio come tra uomo e donna. Chiuso questo discorso. Altro discorso, il legislatore del 42, ante Costituzione, aveva fatto un bellissimo codice di diritto civile che, se voi andaste a leggere, è un'architettura perfetta, perché non è che tendesse a tutelare qualsiasi aggregazione, come anche l'articolo 3 prevede. Tra l'altro la Cassazione aveva rinviato indicando l'articolo 2, è stata la Corte Costituzionale che ha tirato fuori l'articolo 3 per Da salvare casa la la torta. stanno perdendo, glielo dico. Vabbè, comunque lei sto parla da dicendo giurista. che Rendiamo semplice la il famiglia ragionamento. che viene indicata qui nella Costituzione e che è stata poi oggetto di tutela da parte di tutte le legislazioni successive del Codice Civile è in funzione del fatto che ha una valenza sociale. E se voi andate a leggere qualsiasi punto di qualsiasi legge, l'aspetto affettivo non è mai preso in considerazione. Mai. Perché il motivo è molto chiaro, il perché l'aspetto affettivo non è mai stato preso in considerazione, non potrà mai essere nemmeno preso in futuro, perché non è misurabile. Appunto. Come l'amicizia, non è misurabile. Motivo per cui, mi permette, finisco, motivo per cui ciò che viene tutelato è solamente ciò che ha una valenza sociale e che è per il bene dell'uomo. Le nostre relazioni hanno una valenza sociale, No. le nostre famiglie hanno una valenza sociale. Io non sto dicendo che non abbiano una valenza Cioè, lei sociale, sto dice dicendo nega che non tutto hanno una quello che valenza dice. sociale tale da dover E chi essere... lo dice, lei? No, lo dice questo, lo dice. No, non mi E sembra. non hanno una valenza tale da dover essere riconosciute diciamo, a livello Qual è il pubblico, livello, ok? l'asticella dove la mette? Scusi, ci spieghi il livello tale dove La viene valenza messo? sociale riconosciuta da questi documenti costituzionali, che possono sempre essere cambiati. Se domani cambiassimo la Costituzione, possiamo fare, oggi sono così, quindi o cambiate la Costituzione e allora ne riparliamo. La Costituzione, fin tanto che resta così, così è. Che piaccia o no, non l'ho fatta io, l'hanno fatto quelli che Leggiamo furono. l'articolo 3. Leggiamo l'articolo 3, che punisce i disordinati. che è quell'articolo a cui la famosa sentenza della Corte Costituzionale fa riferimento per cercare di salvare la capra ai cavoli, tra l'altro facendo una decisione. Quando fa comodo salva qualcosa e No, l'ho detto altrimenti io, fa l'ho detto parte. io, l'ho detto Possiamo io. leggere l'articolo 3, Sto dicendo L'articolo 3 facciamo dice che comprendere le cose a casa, a tutti, anche tutti alla i cittadini nonna. hanno Questo, pari dignità sociale e sono uguali davanti alla legge, senza distinzione di razza, lingua, religione e opinioni politiche. E qua. È compito- Sesso e condizioni personali e e condizioni qualcos'altro. personali e sociali, sì, ma non è questo quello a cui si è rifatta la Corte Costituzionale, è il comma 2. Beh, ma io posso intendere, avere È anche un'opinione compito, sull'articolo sì, ma 3. mi lasci parlare. Certo. È compito della Repubblica rimuovere ogni ostacolo di ordine economico e sociale che, limitando di fatto la libertà e l'uguaglianza dei cittadini, impediscono il pieno sviluppo della persona umana e l'effettiva partecipazione di tutti i lavoratori alle organizzazioni politiche, economiche non e leggiamo sociali. tutto il codice. Questo me l'ha chiesto di leggere, io non posso leggere un'altra cosa. Qual è il Cioè, punto che interessava, signori? Me lo lascio un attimo, perché non ho mica capito quale interessasse. Glielo passiamo un attimo, poi glielo restituisco. Qual è il punto di glielo interesse? regalo se vuoi. Non credo. No, Grazie. allora, intanto volevo permettere una cosa, con tutto il rispetto per i credenti e non credenti, ma io non baso la mia vita sulla dottrina della Chiesa Cattolica, perché altrimenti Dovremmo essere uno stato laico, giusto? Sì, Esatto. ma siccome è sacerdote, l'esperienza e l'espressione che dava No, pareva no, ma che fosse- certo, poi chiaramente magari una Correttamente lei sottolinea, siamo in uno stato laico. Esatto, il dibattito teologico non è esattamente relativo alla questione. Poi, in realtà, la Costituzione è del 45, grosso modo, adesso io non sono uno storico, non me lo ricordo neanche, ecco, bravo. Per cui io penso che la condizione degli omosessuali in Italia, la condizione delle donne in Italia, la condizione delle famiglie in Italia dal 47 a oggi, insomma, possiamo dire che sia cambiata senza timore di... Ma credo che sia più o meno allo stesso livello, perché gli esseri umani non è che sono cambiati, è cambiata la cultura. E io credo che una legge non possa essere avulsa dalla cultura della società in cui viene applicata, o sbaglio? Beh, le leggi vengono formate contestualmente, le applicazioni sono ovviamente contestuali alla formazione e comunque alla vita in cui viviamo. Io non ne faccio una questione di lana caprina, nel senso, secondo me
è una questione di rispetto. Se le mie relazioni, se assumiamo che la mia relazione, la mia capacità di amare l'altro è uguale a quella capacità di amare di chiunque, è insita nel mio essere umano, non si capisce perché i diritti che sono inerenti alla mia capacità di amare o alla mia capacità di avere una relazione debbano essere diversi. È vero che la legge non va a indagare la qualità dei miei sentimenti, ma appunto perché non va a indagare la qualità dei miei sentimenti non dovrebbe discriminare verso chi li provo. No, allora la legge, scusa, è rapidissimo, la legge non è che deve interessarsene nel senso che li deve riconoscere a tutti. La funzione sociale di cui parlava l'avvocato è questa, le riconoscerà, non potendo conoscere l'amore, quando c'è un motivo in più rispetto all'amore. Qual è questo motivo in più? Il motivo in più è che 4 bambini da mantenere non possono essere mantenuti con soltanto i diritti individuali, serve un diritto in più che li aiuti, perché con il mio stipendio e lo stipendio del mio compagno o compagna ci manteniamo noi 2. 4 figli non li possiamo portare avanti. Allora i privilegi, come li avete chiamati voi, della famiglia non sono privilegi della famiglia perché piacciono gli eterosessuali e non piacciono gli omosessuali. Eterosessualità e omosessualità non hanno niente a che fare, tant'è che se una persona è omosessuale, dovesse essere sposato con una donna e con questa avere dei figli, non è che perché è omosessuale non ha più dei diritti, è che il diritto è riconosciuto al nucleo familiare, al nucleo che ha generato. E siccome è questo che interessa la gente a casa, ovvero c'è in discussione un DDL che deve garantire dei diritti. No, scusami, le famiglie io dico soltanto che quella famiglia qua 3 figli o 4 figli ad oggi sta meglio se non si sposa, perché ha gli assegni familiari. Se invece si sposano, malauguratamente, malaugurata idea quella di sposarsi e creare una famiglia, perché non ricevono più dei sussidi. Quindi mi sembra che ma il questo pubblico nulla a che fare con può avere qualche interesse e che la famiglia, uno Stato che lei ha non detto che non è tutela la tutelata famiglia, che non investe sulla famiglia, che non investe sull'istruzione e non dipende da etero o omosessuali, dipende da cosa vuole la nostra politica dagli italiani. Vuole delle persone sottomesse che litigano fra di loro per potersi fare Io non mi la sento bella sottomessa, vita. onestamente, Allora, cioè, non lo so, se andiamo lei si un sente attimino a sottomessa, capire. io no. Però non è che ho questa sensazione, e neanche di essere in lotta, non mi pare che sia. Professor Campelli, Nel momento Gianni, stesso in prego. cui Ad ogni modo, ma a me vorrei intervenire per allargare un momento il piano del discorso, cioè che in Italia ci siano queste difficoltà, è vero, che la religione cattolica oggi come oggi abbia questi limiti di comprensione, secondo me è assolutamente palese. Io mi sono trovato personalmente, non c'entravano niente i gay, a fare delle ricerche quando la CEI nel 2008 sostenne che la famiglia monogamica è il pilastro dell'umanità, su cui si basava tutta un'antropologia che vedeva la donna che si alza per tenere, sviluppa il seno, per tenere il bambino in braccio, nasconde i pudenda, il padre va a cacciare e torna a casa dalla... In realtà, facendo un'analisi antropologica, si è visto che la famiglia monogamica è strettamente legata alle origini contadine. Prima delle origini contadine la famiglia monogamica non esisteva, le famiglie patriarcali erano tutte poliginiche, in caso di povertà c'erano famiglie poliandriche in cui tanti uomini, come è successo fino a poco tempo fa anche nel Polesine, dovevano condividere una moglie perché non potevano avere più individui in casa da mantenere, quindi la famiglia è un problema molto più vasto. L'unica cosa che è vera, che è il mattone della società, di tutte le società, dagli eschimesi fino in fondo, è il deme, il villaggio. Noi ci siamo riconosciuti come un gruppo che vive in un villaggio. Sto concetto della famiglia, difendere la famiglia tradizionale, difendere la famiglia monogamica, ma non ha nessun senso. E allora tutte le popolazioni e le culture che sono tutt'oggi poliginiche cosa sono? Non sono esseri umani? Non devono avere dei diritti? Che discorsi vengono fatti? Cioè, siamo qui legati al fatto che nel 1945 i padri costituenti hanno pensato, erano i poveri disgraziati come noi, che avevano i loro limiti, non avevano ancora capito che c'era una rivoluzione culturale, non avevano mica visto e vissuto il 68, lo vogliamo negare? Dobbiamo riferirci ai padri costituenti? Mi sembra veramente fare una discussione di retroguardia, assolutamente no. Svegliatevi, svegliatevi. No.
È aperto il microfono? Sì. Certo, sempre aperto. No, mi permetto di dissentire da questo ragionamento, cioè non dobbiamo rifarci ai cavernicoli, non dobbiamo rifarci nemmeno ai padri costituenti, rifacciamoci qualcosa di meglio. Allora guardiamo come vanno le cose oggi. Allora lei riconoscerebbe una famiglia per il solo vincolo affettivo? 4 donne, 3 uomini, 2 gatti e 3 uomini? Ha senso? No, non ha senso. Allora, vediamo di ricapitolare. Aspetta, mi riconosce. E poi io non sto decidendo Io non oggi metto parlando. il naso nelle famiglie degli altri, non Ma metto no, il naso, no, perché lei legifera Vede, lei, sui desideri no, e sulle vede, passioni degli lei altri. io non voglio mettere il naso nella famiglia sua, però voglio mettere il naso nel luogo in cui vivo. Cioè io non sto parlando di quello che succede dall'altra parte del pianeta in Antartide o Artide o tra gli Zulu, io sto parlando di quello che succede in Italia, in di quello bottega. che vorrei che ci fosse in Italia, della tutela della famiglia, che tra l'altro è una, no? Una è la famiglia, resta della famiglia in Italia. Quel grafico che è stato presentato prima, che vedeva l'Europa mezza rossa, mezza gialla e arancione, mezza grigia. lo vogliamo riproporre Ma scusi, così? esatto, ma Prego. scusi un attimo, di questi 3 coloretti che ci sono e che indicavano, sembrava che diciamo la parte grigia fosse la più retrograda, no? No, sono differenze. Ecco, bene, Sono mi piace differenze. questo termine di Il differenza. rosso riconosciuto perché il matrimonio, questa, l'arancione. sono Questa differenti, le almeno la uno nostra- che sa riconoscere le differenze. Allora dice, il Dai, rosso dai, non è il giallo, su, non è il grigio. Ecco, io signori, sinceramente... Sappiamo che il tema è caldo, ma nessuno qua vuole prendere una parte No, no, dall'altra, esatto, sono vuol dire, differenze, sono però differenti. è importante parlarne. Esatto, però dice quegli altri ci sono già arrivati i gialli, no? Vuol dire che qualcuno è indietro, si diceva prima, perché i gialli, quelli che erano indicati in giallo, ci sono già arrivati. L'Italia invece è il fanalino di No, coda. Ecco, diciamo secondo che me no, invece è diverso. gli altri Mi scusi, la sono interrompo un caduti e attimo. l'Italia Il ancora giallo, Mi scusi, sa. può essere. Il giallo e il rosso sono paesi che sono andati incontro a un ma cambiamento. non sto parlando di lei, non sto parlando di lei che sta diciamo ora indicando in maniera corretta la differenza tra i colori, che lo vede anche. Sto dicendo dell'interpretazione che era stata data prima, indicando che i paesi di colore giallo erano i più evoluti, in quanto l'Italia era ancora, No, i paesi doveva in ancora giallo e arrivarci. in rosso hanno modificato la propria Sì, normativa. lei ha detto così, ma invece il Vabbè, però è un dato di fatto, hanno modificato la propria normativa. Sì, sotto quel profilo mi va bene. E abbiamo visto anche come la richiesta richiesta ultimamente in un paese siano fortemente voluti, non lo so. cattolico, questa richiesta sia venuta dal basso attraverso un l'evoluzione, referendum. cara Dio. quello E dell'Irlanda questo- sta quello dell'Irlanda, allora le certo. spiego un attimo come è avvenuto in Irlanda. In Irlanda Mi è stato spieghi? fatto questo velocissimamente è stato fatto questo referendum sì no matrimonio omosessuale. La distinzione tra l'uno, tra i sì e i no era sostanzialmente principalmente data al fatto, e meno impuntata su questa questione, cioè di dire non vogliamo che ci siano i matrimoni omosessuali perché non vogliamo che loro abbiano la possibilità di adottare figli. Chiaro? Questa era la battaglia del no. Fatto sta che qualche mese prima il governo, sapendo come sarebbe andata a finire la cosa, ha fregato in anticipo i no e cosa ha fatto? Gli ha fatto approvare una legge dal Parlamento che prevedeva la possibilità di adottare anche da parte delle coppie gay. Per cui nel momento in cui sono andati a votare si sono trovati senza la sedia. Si volevano sedere, avevano l'idea di fare questo, si sono trovati senza. Perché? Perché il governo ha anticipato e ipotecato il referendum. Ha capito perché è andata Si così? tratta pur sempre di una democrazia rappresentativa. Prego. No, se posso... Sì, buonasera, sono Alex Cremonesi, presidente di Arcega e Verona e avevo 2 punti da fare alle persone che ho di fronte. Allora, prima di tutto loro mi dicono che la legge non riconosce i rapporti affettivi. Io però recentemente ho proprio letto la legge anagrafica dell'89 che riconosce o dà i poteri al sindaco di riconoscere le famiglie basate su vincoli affettivi. E già lì capisco che mi dicono delle cose che non vanno. Microfono davanti alla bocca. Poi vorrei giusto leggere che è stata citata la sentenza di quest'anno, cosa dice la Corte Costituzionale. Dice che la mancanza di regolamento delle coppie dello stesso sesso è costituzionalmente intollerabile e che lo Stato deve prevedere delle unioni civili che siano uno statuto sostanzialmente equiparabile sul tema di diritti e doveri di assistenza economico, patrimoniale e morale reciproci a quello derivante dal vincolo matrimoniale. Questo è quello che ci dice la Corte Costituzionale. Quindi se ha posto l'appunto che questo istituto che lo Stato dovrà formare, che può essere in linea con quello che al momento di discussione al Senato, quindi è equiparabile ma con un nome diverso, le parole mi sembrano molto chiare, poi magari lei ha una lingua diversa dalla mia, ma la Corte Costituzionale è stata... La lingua giuridica è una lingua diversa. Sì,
Cosa vuol dire? Sostanzialmente equiparabile, quindi vuol dire simile, ok? Sul tema di diritti e doveri, di assistenza economico, patrimoniale e morale reciproci a quello derivante dal vincolo matrimoniale. Questo è quello che ci dice la Corte. Vuol dire specificamente su questi punti. Su quali? Su questi appena citati. Perché? E non è equiparabile in tutto e per tutto. Signore, andiamo in Sì, pubblicità, però dopodiché torniamo. non si può negare che non vadano riconosciuti. Dai Reporter Sela. Giusto? Sto parlando di quello che è scritto. La Corte-